Lodato sempre sia, o Maria concepita senza peccato. Gesù mio, perdona le nostre colpe, preservaci dal mondo di
adempiamo allo scioglimento del voto rivolgendoci alla Vergine Maria e recitando tutti assieme l'atto di affidamento. Assieme. Vergine Santissima, Regina assunta in cielo, Madre di Dio e Madre nostra, il popolo di Ploaghe è qui prostrato ai tuoi piedi, comunità religiosa e civile, ancora una volta alza gli occhi verso i tuoi misericordiosi, certo di essere custodito dallo sguardo di bontà materna, memore della tua costante e gratuita protezione da te stata nello scorrere dei secoli, segno di quella fedeltà al mandato materno che hai ricevuto sul Golgota dall'alto della croce. Ti chiede filialmente che il lume della fede non si estingua nelle nostre case e non venga meno il respiro della speranza, che non si raffreddi fra noi la carità. O Madre benedetta, vigila sulla nostra cara comunità, come un giorno facesti a Cana di Galilea, prevenendo il nostro domandare e soccorrendoci con la tua potente intercessione. I candelieri simbolo della nostra secolare devozione a te, o Madre, siano ancora quei fari che guidano la navicella della nostra esistenza al porto sicuro del tuo cuore immacolato. O clemente, o pia, o dolce Vergine. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Abbiamo adempiuto anche quest'anno allo scioglimento del voto. Saluto le autorità civili, ringrazio le autorità militari e la Polizia Municipale per averci scortato, ringrazio ancora una volta le famiglie che riaccolgono un'altra volta per dare questo segno di speranza e di continuità, rispettivamente Gesù Bambino e San Pietro. Ringrazio anche i portatori di candeliere, gli obriere, la banda musicale e quanti a diverso titolo hanno contribuito a questo momento di fede e di tradizione. Che la Madonna tutti ci protegga e ci accompagni. Adesso invochiamo la sua benedizione. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Benediciamo il Signore. Viva la Madonna! Facciamo zaino.